Nella sfida dei balottaggi il centro-sinistra ha conquistato tutti e cinque i capologhi di regione e andati alle urne. Leccero, Vigo, Verbania e Caltanisetta sono i comuni che cambiano colore e passano al centro-destra. Con l'esito del primo turno sui 29 capologhi al voto, 17 sono andati al centro-sinistra, 10 al centro-destra e 2 candidati civici. In 6 capologhi vittoria di donne. Per El Shlein le città hanno bocciato la destra che governa e mandato un messaggio chiaro a Giorgia Meloni. Basta taglia la sanità ai salari bassi e no all'autonomia differenziata. Basta taglia la sanità ai salari a Giorgia Meloni.